Sei nei cieli e ha santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta dalla tua onontà, come in cielo e così in terra. Darci oggi il nostro pane quotidiano e rimettiamo i nostri dieti, come noi rimettiamo i nostri dieti di voi, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal mare. Liberaci!